ciao beautiful friends buongiorno benvenuti e bentornati sul canale oggi nuovo video video dove mi canta la canzone dolce sentire fratello sole e sorella in una quindi ora iniziamo il video prima di iniziare il video vi invito ad iscrivervi al mio canale perché siamo quasi a 1600 manca pochissimo per arrivare a 1600 commentate qui sotto se vi è piaciuta la tipologia se vi è piaciuta la canzone se vi è piaciuto come ho cantato e tutto quanto lasciate un bel like così per supportarmi l'ultima cosa è che attivate la campanellina così non vi perdete nessun video e niente questa canzone mi piace moltissimo vabbè ora iniziamo dolce sentire come nel mio cuore dolce capire che non son più un solo ma che son parte di un'immensa vita che generosa risplenza intorno a me dono di lui del suo immenso amore che ha dato ai cieli e le chiare stelle fratello sole e sorella luna la madre terra con frutti e prati e fiori il fuoco e il vento l'aria e l'acqua l'aria e l'acqua pura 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 l'acqua pura l'acqua pura